Quante... brave, chiedo perdono, applauso, mi hanno fatto l'inchino. Avete visto quante videocamere, quante macchine fotografiche vi stanno riprendendo? Magari dopo Ferragosto vi troverete ballando, chissà, in Germania, in Francia, in Campidano, non lo so. Dopo magari, se mi rimane un attimo, vengo in mezzo a voi e intervistiamo qualche turista, che mi farebbe piacere sentire il parere di uno che viene da lontano, che di sardo ne sa poco, però so che ai turisti piace tantissimo la nostra tradizione e non a caso in quasi tutte le feste noi dedichiamo una giornata per il folklore sardo. Sì, in questo periodo lo dedichiamo soprattutto a voi e vi ringraziamo di aver scelto le nostre località per trascorrere le vostre vacanze, ma siamo in questo caso, diciamo che pecchiamo un po' d'orgoglio, siamo molto orgogliosi delle nostre tradizioni e ve le vogliamo far vedere perché siamo sicuri che voi le apprezzate. A questo punto, anche per far riposare, invece io ve li voglio presentare a uno, perché davvero questo gruppo io ho iniziato perché anche loro hanno iniziato da poco l'attività, la stiamo iniziando assieme e spero davvero di poter fare un percorso insieme a loro, perché davvero è un minifolco che spruzza orgoglio da tutte le parti, giusto? Tu sei? Elisa. 9. Mattia. Mattia, quanti anni hai Mattia? 5. 5. Rosa, 10 anni. Aurora, 10 anni. Sara, 9 anni. Angelica, 8 anni. Cristina, 9 anni. Giulia, 6 anni. Anna Luzza, 8 anni. Marco, 11 anni. Matilde, 5 anni. 5 anni. Dai, Aurorina, io. Aurorina. No, non siamo in televisione, tranquilla. Dai. Allora sei Aurorina. Aurorina, quanti anni? 6. 6 anni. Rossella Ventreccio, 5 anni. Antonio, 8 anni. Irene, 7 anni. Avete visto? Tutti vecchi sono. È uno spettacolo davvero. Certo, sono timide, alcune di loro più timide delle altre, perché affrontare un pubblico intanto così bello come questo di Capocomino questa sera, non nascondo un po' d'emozione anche io, che da qualche anno faccio curo questo hobby, diciamo così, perché se lo chiamo lavoro offende chi lavora. Allora, bene, adesso su Ballo Brincadu è il prossimo ballo che ci propone il gruppo Minifolk di San Lorenzo di Bodoni, accompagnati sempre dal bravissimo Giovanni Magrini all'organetto diatonico. Applauso per il gruppo Minifolk di San Lorenzo.